Avevo scritto questo sonetto riferendomi alla guerra in Ucraina, ma il contenuto si adatta a tutte le guerre che insanguinano il mondo. Il titolo è Domani. Vorrei svegliarmi e non avere ancora negli occhi scene atroci come adesso. Dire era un sogno non è mai successo, l'orrore che mi sdegna e che m'accora. Vorrei svegliarmi dentro un'altra aurora, in un mondo diverso, non lo stesso, sfregiato dalla smania di possesso, che vedo sgretolarsi ora per ora. Vorrei svegliarmi e gli esuli in cammino, sapere a casa in salvo dalle mani malvagie e insanguinate di Caino. Vorrei svegliarmi e tutto che sappiani, che più nessuno mai falci un bambino. Vorrei svegliarmi che sia già domani.